Poi, farò le piglie da un'altra porta Non c'è niente, a questo punto poi si accende, si spinge nelle batterie, vanno insieme a parte C'è un po' di sassia Tocca da spogliarsi, io caddo Sì, questo è bene Ma non caddo Madonna come sono ottrinato La fa' quella in riscensa tutta viscita Ma è fenomenale, ti aspetto a fondo Io ti aspetto Non lo hai dovuto Chissà per la mese si arriva a fondo a questa Hai visto Tutto Qui Luca Per Grazie a tutti. Due fine corsa davanti.